Porsche di Dac Hriba, Lega, Jens, chi mi la, Euro e Girma Corri corri se sei di, Menni nel blocco a fianco Sen se le zona sette perché il resto non conta un cazzo Se sei un pagliaccio io non ho bisogno di ridere Pare di mangiare se vuoi poi ti insegno a vivere Nel blocco e l'obso ho ucciso poi leo sono spariti in fili Tu sei personaggio IG, se non cammini Benefici, non gli amici fanno benefizzi Benefiz, benefiz, c'ho gli amici che fanno benefiz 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 il resto non conta un cazzo, capito? Il resto non conta un cazzo, è inutile che fate bla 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 bla, capito? Bla bla bla, bla bla, so come come a tutti e sapete anche che sto mandando un affanculo, capito? Perché prima o poi succede qualcosa, io lo so bene, che ci rimarbe, capito? Sevenzoio, levo hub, sevenzoofili di puttana, non c'è niente più grande di Sevenzo, pezzi di merda. Grazie.